Amici bellini, sarò con te, tutti insieme, sarò con te e tu non devi mollare. Abbiamo un sogno nel cuore. Spalletti, buca il pallone. Perché ti prego, Spalletti, buca il pallone, nel senso non farci vedere più queste cose, e non è colpa tua, non è colpa di nessuno. Vogliamo analizzarla però, perché è troppo semplice dire che schifo, come mi vergogno, oppure anche dire ma è solo un amichevole. No, analisi, vai. È un martedì pazzesco. Rumori incredibili, rumori. Allora, amici cari bellini, benvenuto Giovanni Tascillo, benvenuti a tutti i nuovi iscritti. Qualcuno sarà capitato per caso cercando ieri la partita col Benevento, siete capitati per caso sul canale, va benissimo, benvenuti. Ovviamente Valerio Fluido da New York su Instagram, anche parliamo del Napoli, parliamo di questa amichevole di cui probabilmente potevamo fare a meno visti il risultato, e però vorrei evitare il più possibile banalità e frasi fatte, perché lo sapete, io ci tengo moltissimo ad andare un pochino più nel profondo e cercare anche degli spunti che magari non vi danno sulle varie reti, sulle varie radio e sui vari giornali. Cerchiamo con calma e con i vostri spunti, perché nella live di ieri uno spunto mi è arrivato da un amico bellino, dice ma non era meglio probabilmente non farla proprio una partita del genere, oppure la fai tra Napoli A e Napoli B, la fai allo stadio, lo fai. Mi è piaciuto tanti, anzi un plauso al Napoli, perché l'idea del biglietto a €1,50 per fare un'operazione simpatia quando non c'è niente da fare, le nazionali ci annoiano, il Napoli al Maradona, benissimo, un applauso al Napoli per l'idea, anche a prezzo accettabile. Contemporaneamente viene il dubbio, dice ma se il Benevento viene, se la gioca, c'erano degli assenti anche nel Benevento, non diciamo che il Benevento avevano degli assenti anche loro. Ho ascoltato giornalisti beneventani dire questa cosa qua, mentre il Napoli, se noi andiamo a vedere, ma possiamo andare direttamente alla lavagnetta, ma senza proprio dubbio, noi con un Ambrabam ci troviamo di fronte alla lavagnetta per capire se effettivamente questa squadra, ma quella era di primavera. Un attimo però, il Napoli comincia così, comincia con Marfella e siamo d'accordo, a porta, e noi tutti però io mi fido di Marfella. Ma come ti fidi di Marfella che non l'hai mai visto giocare? Va benissimo, tante partite in Serie C, in Serie D anzi, e purtroppo vedi, se poi te lo ritrovi che te lo devi portare in panchina, oppure addirittura se c'è il problema quarantena con Ospina in Inghilterra perché ci sono regole diverse, se lo devi far giocare o se devi far giocare i Dasiak, perché veramente sarà complicato. Almeno gli abbiamo fatto fare l'impatto con la partita, dove purtroppo il primo gol è proprio roba di inesperienza, poteva mettere qualcuno in barriera, gli è andata male, la sfortuna, il mazzo, insomma ragazzi, di questa squadra qua che vedete, Manolas è titolare, ok? Juan Jesus magari no, speriamo di vederlo il meno possibile, però Malqui, abbiamo detto per tutto il precampionato, di Malqui come vice di Lorenzo ci fidiamo, però quando poi gioca contro una squadra di Serie B la devi fare la differenza? No. Zanoli, siamo stati tutti impressionati da Zanoli nel precampionato, finalmente un giovane che sembra interessante, va benissimo. Zanoli viene poi spostato a destra da questa parte, nel secondo tempo Zanoli fa alla grande 2 o 3 volte, arrivano altri gol del Benevento, va benissimo. E qui Zanoli è questo qua. Dopodiché Spalletti ci regala un inedito Mario Rui, capitano e centrocampista centrale, e vi devo dire la verità, non ha giocato neanche male, ha fatto anche qualche cambio di gioco, qualche lancio, anche uno col destro che è finito insomma dove doveva finire, ha cercato di proporre un po' di gioco, un tiro in curva l'abbiamo visto e va bene, nemmeno malissimo rispetto a Fabian Ruiz. Mario Rui addirittura forse meglio. Però ragazzi, il filtro è perché il Benevento ci entrava di continuo con 2 passaggi, il primo pressing eluso facile, proprio facilissimo, e ci entravano come i dannati. Allora tu te la vuoi prendere con Manolas, va benissimo, ma sappiamo che ci stiamo prendendo dei rischi, sappiamo che questo primo pressing nel recupero palla immediato è un rischio, e si è creata la voragine e il Benevento è andato a nozze
a nozze. Allora poi vedete che c'è scritto Vergara in grande, perché tra tutti i vari Primavera che sono entrato, Vergara è un giocatorino che ci è sembrato all'altezza di potersi giocare una chance, ma non nel Napoli. È una chance che ti devi giocare in una squadra di Serie B oppure in una squadra di Serie A che magari decide di puntare su di lui, ma non nel Napoli, signori miei. Mi è piaciuto tantissimo Vergara, ma non nel Napoli, perché abbiamo già Zanoli e già Malquit e già Unas e già Lobotka da recuperare e quegli altri che non sappiamo che fine fanno. Non nel Napoli. Qua serve gente che perché sennò la Serie A il Napoli è da scudetto. Dove voi che cosa comunichiamo ai tifosi quando diciamo che il Napoli è da scudetto? Cosa vogliamo comunicare? Che le altre squadre non sono all'altezza di arrivare allo scudetto? Vogliamo comunicare che i nostri avversari non sono all'altezza, perché questa squadra qua, che sono le seconde linee, siamo d'accordo, ma le seconde linee sono importanti se vuoi puntare allo scudetto. Noi non ci puntiamo allo scudetto, noi dobbiamo lottare per il quarto posto e sperare che vada tutto bene, perché signori, Politano è da considerare un titolare, partitaccia. Lozano è da considerare un titolare, partitaccia. Unas è stato considerato da tutti, me compreso. Io ho detto Unas con onestà, ho detto è una questione mentale. Se si mentalizza e fa la fase difensiva, Spalletti ci può lavorare, può essere un folletto che ci risolve qualche partita. Unas, innamorato del pallone, siamo ritornati all'innamorato del pallone. Va bene un dribbling, ma poi la devi dare, perché se provi a dribblare tutta la squadra il Benevento ti fa, con giocatori di cui non ricordo neanche il nome, ti fa. Petagna l'abbiamo conservato benissimo ed è giusto conservarlo, perché non puoi rimanere senza punte. Però Petagna ha avuto un'occasione di segnare un gol, gliel'ha tirata addosso al portiere, e dai, mentre quell'altro in prota, come si chiama, l'ha tirata nel set. Allora non sarà sempre così. Ovviamente è un amichevole, vale il tempo che vale, non fa niente, non ci preoccupiamo, non ci volevamo esaltare quando abbiamo vinto 3-0 col Bayern di Monaco e non ci vogliamo deprimere adesso che abbiamo perso 5-1 però a casa nostra. Grave, è grave, perché voi lo sapete che i giocatori ci tengono tanto a vincere, i giocatori postano sui loro Instagram anche quando vincono una partita con la Pro Vercelli: vittoria, si continua a vincere, perché ricevono i like, eccetera eccetera. A proposito di like, noi che stiamo facendo tanti complimenti alla pagina Instagram del Napoli, alla cosa, anche al canale YouTube del Napoli, che si stanno muovendo e sono più attivi, cerco, perché per sfizio Official Napoli su Instagram c'è lo starting 11, ovviamente ci sono alcune fotografie del riscaldamento e poi il silenzio. Che succede? Non è stata giocata la partita, dovete scrivere come è finita, dovete prendervi la responsabilità di ricevere anche dei commenti negativi. Dove sono gli highlights sopra il sito ufficiale, sopra lo YouTube ufficiale? Non ci sono, perché? Perché abbiamo preso 5 gol dal Benevento. Così non si fa, perché si fa un passo in avanti e 2 passi indietro. Si fa la partita con Benevento, devi preventivare, può essere che perdi. Come ci organizziamo? Spalletti non ha parlato, mi dicono dallo stadio, mi dicono che era furioso, però invece ha parlato Caserta, ho sentito le parole di Caserta, le parole di tutti i giocatori del Benevento. Attenzione, ci dobbiamo parametrare, dobbiamo stare tranquilli, però questa squadra, a cui manca sicuramente Osimhen, le facciamo l'elenco: Osimhen, Insigne, Di Lorenzo, Koulibaly, terzino sinistro che lei, Mario Rui o lo metti a centrocampo o lo metti a terzino sinistro, Zielinski, ok, e Demme, perché poi Demme a quel punto poi dobbiamo capire se Anghissà diventa titolare o meno, altrimenti questi sono, perché poi Politano e Lozano, uno dei due te lo trovi in campo, Manolas te lo trovi in campo e quell'altro è Fabian Ruiz, è titolare. Allora noi, se con questi pochi titolari, perché ricordate i discorsi, ma com'è? Ma con il Granada perché serviva per forza Osimhen? Evidentemente sì, evidentemente per battere qualsiasi squadra di livello professionistico, se vuoi giocare a pallone, o hai delle riserve all'altezza che si mettono in campo e fanno quello che devono fare, oppure puoi perdere tranquillamente, e puoi perdere anche male, perché in questo caso hai perso male.
male, perché prendere 5 gol dal Benevento è un perdere male, non è un perdere, va bene, abbiamo giocato così. Poi qualcuno può dire ci siamo mantenuti le gambe perché pericolo infortuni così. Non lo so sinceramente se ti sei mantenuto le gambe, perché io ho visto quando il Napoli era in possesso di palla che non eravamo poi così frizzanti, non avevamo grandi idee, non siamo riusciti a sviluppare grandi azioni da gol, eccetera eccetera. Quindi quello non è che ti mantieni le gambe, sei semplicemente tu che non riesci a superare l'avversario. Un buon Benevento, tra l'altro, un buon Benevento quadrato che ha giocato bene, che ha messo tutto quello che aveva in campo facendo partita vera. Poi non lo so, dici, ti dovevi mettere d'accordo per fare partita finta, per fare la sgambatura. Facevi la sgambatura Napoli A, Napoli B e non c'era problema, facevi la cosa, l'operazione simpatia e così. Allora, noi senza creare dei drammi assurdi, perché poi io lo so che voi nei commenti qualcuno si diverte e dice ma siete troppo negativi, vi lamentate sempre e vi lamentate anche di un amichevole. Ragazzi, il calcio d'agosto è una cosa. Ok, il calcio d'agosto è quando tu non devi mettere minuti nelle gambe perché sei in preparazione, sei pesante, eccetera, eccetera. Siamo al 7 settembre, se non sbaglio è martedì. 7 settembre vuol dire che il campionato è iniziato, che il mercato è finito e che tra pochi giorni si gioca Napoli-Juventus. Tra l'altro, un'altra cosa a margine, pare che McKennie, che ha violato delle norme Covid, è stato cacciato dalla nazionale e quindi torna presto a Torino, torna a casa presto e quindi ce lo ritroviamo tra quella vede titolare. Queste sono le cose belle del calcio, no? Tu violi le norme e te lo ritrovi con un vantaggio per la Juventus. Va benissimo, ma noi non ci vogliamo lamentare, non ci vogliamo creare alibi e non vogliamo piangere prima del latte versato, assolutamente no. Dobbiamo sperare, vedi la speranza, il mazzo, perché si parla sempre di sperare. La speranza è che Ospina possa essere disponibile sia per la Juve che con il Leicester, perché poi ci sarà anche il Leicester a brevissima distanza, perché né Marfella né Idasiak mi sembrano pronti per fare l'esordio in Serie A con il Napoli, con la Juventus. Poi fanno una grande partita, non mi sembrano pronti. Malquit non mi è sembrato pronto di sostituire Di Lorenzo. Di Lorenzo con i suoi limiti prende sempre il gol come quinto, così è più solido di Malquit. Malquit ha fatto un rigore che è proprio l'ingenuità assoluta, sia a destra che a sinistra. Non mi è sembrato né fortissimo in avanti né solido in difesa. Manolas tutto scocciato, si scoccia di giocare contro il Benevento, non lo so, speriamo che trovi tutte le motivazioni e che faccia la partita della vita contro la Juventus. Torna Koulibaly, speriamo che torni in gran forma dall'Africa. Juan Jesus non mi è sembrato un giocatore che è pronto a sostituire Koulibaly per quel mese che poi a cui il Napoli dovrà rinunciare a Koulibaly, però è stato preso nel marasma di un centrocampo che non esisteva proprio. Zanoli, un bacio a Zanoli, non è colpa tua, assolutamente non è colpa tua. Mario Rui ci è piaciuto più a centrocampo che a terzino, ma non può giocare centrocampista. Tornerà Lobotka lì. Fabian Ruiz è troppo lento. Lì nel marasma generale al centro, quando c'hai troppi, o lo metti qua dietro, come con nella gestione Gattuso. A un certo punto cominciò a giocare anche meglio e faceva partire lui l'azione perché era lontano dagli avversari, e allora comunque con qualità la tocchi, hai la possibilità di toccarla una volta in più e la smisti con qualità. Oppure lo metti qua davanti perché non deve toccare il pallone, deve ricevere il pallone e tirare subito in porta, perché queste sono le sue qualità. La lotta a centrocampo non la fa, il recupero palla, il pressing non lo fa, non è nelle sue corde, non lo riesce a fare, è moscio. Fabian Ruiz non può. Anghissà, subito sostituire Fabian Ruiz con Anghissà, vediamo se è più svelto, sperando che non faccia anche lui un dribbling in più come questo signore qua, che va bene, dovrà essere utilizzato come riserva per bloccare le partite magari bloccate, va benissimo. Giocatori più stanchi, avversari più stanchi, te ne vai in dribbling, si prende un gran rigore. Un as fa sempre un dribbling di troppo, ma si prende un gran rigore. Bene,
Lozano lo dobbiamo subito riportare a destra, subito, perché a sinistra ancora una volta non mi ha convinto. È arrivato al tiro un paio di volte, ma lo spunto mi sembra prevedibile, magari anche lui in ritardo ancora di condizione. Va bene, lo voglio subito riportare a destra, anche perché Politano ancora non mi sembra in grado di superare i difensori di Serie A con un dribbling sempre prevedibile, non mi è sembrato in grado. Dopodiché arriviamo alla questione dell'attaccante, perché Petagna, io vi ho detto, Petagna deve partire titolare con la Juventus. Le notifiche, non vi siete iscritti al canale Telegram, non avete nemmeno lasciato il like. Con mamma fa. No, perché poi come se i like fossero per il Napoli. I like sono per me, che mi guardo queste partite assurde per farvi l'analisi tattica. Petagna non mi deve giocare titolare, perché sennò che ce l'hai a fare? Non c'è Osimhen, se non ci sarà Osimhen lo sapremo tra poche ore. Petagna deve giocare titolare. Può Petagna mettere in difficoltà la difesa della Juve? Certo, se non è Petagna è Insigne falso 9. Perdi Insigne, devi rispostare di nuovo un asse dall'altra parte o Lozano dall'altra parte. Signori miei, quando noi analizziamo il calcio dobbiamo farlo con serietà, non dobbiamo farci prendere né dalla depressione. Questa è una buona squadra, le riserve però devono essere utilizzate una alla volta. Uno alla volta, per carità, uno alla volta, perché se ne metti già 2 o 3 si perdono tutti gli equilibri, mancanza di personalità. Non c'è personalità in questa squadra. In questa squadra che vedete qua non ce n'è uno che dice: oh, che sta succedendo? Abbiamo preso 3 gol da Benevento. Non ce n'è uno qua. Insigne lo farà, Koulibaly probabilmente lo farà, se ti vengono a mancare uno di questi due, Osimhen che si danna come un dannato, altrimenti veramente rischiamo di fare una brutta annata e la Champions la vediamo con il binocolo. Se poi va tutto bene, non si infortuna nessuno, nella Coppa d'Africa escono subito, per esempio, le squadre così, rinunciamo completamente a giocare l'Europa League, escono subito le squadre africane e riusciamo ad utilizzare un 11 bello serrato e convinto per sempre, così con Spalletti, va bene. Vedremo di divertirci partita dopo partita, fare dei progetti a lungo termine con questa squadra qua. A me sembra che manca più del sale da mettere a tavola, mancano proprio gli ingredienti per poter resistere una stagione intera, perché partita dopo partita tu puoi pure sfangarla, puoi vincerla, eccetera eccetera. Sul lungo il calcio diventa una scienza quasi esatta, poi ci sono le cosiddette coincidenze, ci sono gli imprevisti, ma sul lungo il calcio diventa anche forse più prevedibile e dobbiamo capire a chi sbaglierà di più, chi sbaglia di più, chi commetterà più errori tra le varie squadre, le famose sorelle che stanno lì e che si devono giocare questo ingresso nell'Europa che conta. Da New York, Valerio Fluido è tutto, state calmi nei commenti, scrivete tutto quello che voi pensate, eccetera eccetera, sempre calmi, sempre con giudizio e con bellinità, perché voi siete bellini. Non è la partita con il Benevento, è il testiamo le riserve ci sembrano in grado di sostenere certe partite un po' più piccole, non lo so. Quindi dobbiamo arrivare ai 10.000. Già ci sei arrivato. No, già ci sei arrivato. Sopra la cosa così, Ci poi sei cliccate arrivato sulla già. campanella, poi vi iscrivete al canale Telegram, Sì, poi dovete praticamente fare basta, sei cringe. Quante cose. tutte le cose belline. Mi fai il Io caffè. mi ricordo come mi chiamo.